Au se barcon qui enlume de candeia. Buciva in cima a stiffa la pignata. Uscia vedei fumi in sciuffa da seia. Vicino al fuego, qua se fece a gatta. Siamo venuti a cercare Dante. Sono con Gino il Menestrello che gli sta per proporre la nuova sigla per la trasmissione di quest'anno. Ecco, però a casa sua non c'era. Hanno detto che qui Arzeno ci sarà, probabilmente è in Valdoria con gli amici. Seguiteci che scopriamo se è vero. Dopo se c'è Dante. Permesso? Avanti. Buonasera. Signor Gino Pessagno? Sì. Ci hanno detto che Dante è qui. Sì, sì, è qua Dante, sì. Avanti, sì. Avanti. C'è Dante, sì. Sì, sì, c'è Dante. Allora, Dante, vi conoscete già? De vista. Di vista. So che vi stimate, vero? Ecco, allora, mettetevi vicini. Ecco. Grazie. Allora. Ti ringrazio se veni io. La sigla per la tua trasmissione. Così poi te la faccio sentire. Sì. Guarda che Gino ha paura che non ti piaccia. Se non mi piace, è importante che piace quello che è piace. Poi la trasmissione deve piacere agli altri, a gente che... Esatto, deve piacere agli altri, ma deve piacere anche a te, perché... Che noi altri siamo approfittori... Sono messa tutta io. Da te sigla che è... Certo. Dimmi che la veggia, perché ti vedi che stasera siamo bene a cosa. Vedi? No, che la mano sei totalmente altro che metto la cucina. Vedi poi, bugivo, minestrone e tappugnata, ma ti vedi che bugi veramente? Esatto. Queste qua sono le cose più giuste che esistono. Poi che le nostre donne che hanno preparato i tagè, famo vei, cacciare i tagè, perché noi altri stanno qui nonostante che a qualche dio che stiamo un po' sull'anima, ma noi altri fanno apposta. E che di personaggi che anche vei mi hanno detto, mia che tu sai che stai... No, non è vero. Noi altri ne piace mangiare bene e ben e via. Mi ha poco se ne ha preparato una cosa. Cosa c'è bella e cosa c'è antica. Ecco. Poi approfittiamo di questa cosa qui per sentire anche qualcosa, esatto. Perché siamo in tenanti, sì, certo. Se le fa piacere, fa sentire, perché... Certo. Non c'è bisogno di pubblicità, però... Esatto, volentieri. Oi ragazzi, una bella ciucata macchia oggi, no? No, a tutti, grazie. Mi sono emozionato. Comunque, mi sono abituato a dire che quando... Se ne pigiamo in goto. Se ne pigiamo in goto. La cosa c'è bella, la pigiamo se ne in goto. Pigiamo se ne in goto. È un minestrone, un buge figlio, Mi ha poli... Tagen, minestrone di Tagen stasera, in onore sempre del menestrello che è vero, hai pazienza? Sì. Bugivo, minestrone in tappugnata. Io non posso controcambiare perché mi cose cuci buone, non che no. Canzoni sono buone, scusa. Con le canzoni, posso controcambiare con le canzoni. Il salame, ricordiamo che il salame che stiamo mangiando, vuole da quello porco di Gino, Cioè, vero maiale questo. Vero maiale, vero porco. Really, che dici? Really pig in Inghilterra, vero maiale, non quelli perché che i porchi fassi in giro. Ma è vero. Che quelli che i porchi da mai. Vabbè. Facciamo bene. Sea pig, siamo porchi da mai. Capisci? Questi qua sono proprio maiali veri, cioè già proprio la testa lo dice mi su. Maiali doc. Vabbè figlio, noi altri continuiamo tanto che buongiorno minestro, se ne pigiamo qui in cotto, poi se vediamo dopo. Rita, costi feli. Facciamo un prego giù, ti vedi? Costi che mette dentro il prego giù, dammi un po' a mettere. Ho messo coi e patate, basta, nient'altro. Ed è con Dio costi che metti? Con Dio mettiamo olio, pancetta e sole, e basta. Ma vuole mangiare un po' troppo? A quei tempi a me mamma po' madonna che metteva lardo, friseva lardo e come le abbo? Allora mangiamo e ora siamo finiti le storie. Va bene, noi altri te lasciamo finire di pestellare così, intanto mi amo un po' che così la preparo, Vieni pochi. Cos'è lei?
Baciocca. Stasera con la con soffritto senza veve. Quella lì invece è polpetone praticamente, delle patate con veve, formaggio e gusti. E poi come puoi avere un brigido minestro in ha fatto decci perché all'indomani freddo un veglio mangio con un po' di siola, de siola tria e l'olio buono di quello proprio di frantoio. Ora ci buono domani stasera quello fatto qui tagliando così. Poi che così che a panela cuore cotto che noi altri poi così sa mangiamo là quando siamo tattoa, ma senti un po' che profumo è la cosa eccezionale, figlio. Mi ve lascio deglutire un po' e mi va a pigiare un altro gotto, intanto vediamo chi arriva che ne prepara porzione e ne pigiamo una posta, poi sentiamo dopo cugino quando ne fai a sentire a noi la sigla che ne preparo, se vediamo dopo. Allora, abbiamo approfittato di questo banchetto stupendo offerto dal signor Gino Pessagno, ringraziamo la signora Franca e la signora Rita e adesso vogliamo sentire però la sigla. Anche la Maria, perché è quella che ci offre qua. Ci la ospita. Sigla fatta in giornata come Eve. Allora, forza Gino. Bene, grazie. È intitolata Terra de Ma. Wow. Le bello anà qui amici, ha mangiato i raiò, un po' di troppo o pesto, e anche due testaiò. Ferma sente nostaia, davanti a nostra lin, brindando ai vecchi tempi, con due gotti di vin. E poi parla da cima, e anche du prefugio, quando lo ha in cucina, le anarte na passion, panella e sciarda maio, un piatti di una volta insieme a Pasqualina e a torta de baciocca e poi che anche a panissa i panzotti e i catafui i frisce e lo stucco e fiscio e tanti altri piatti bui a pasta fetta in casa e un pesto un tumurta chi la mangia una volta non sa più ci scorda le terra de Liguria le na terra de mare con tutte queste usanze e affainando banca. Scusate, ubace il conte l'orto e i fiori da ubarco, un tocco de figassa e un gotto de vinto. Io comincerei dall'ultimo. Infatti a strofa, ova, no. Ova si è scoperto, che a strofa che sa veia meno. Govimbu, se ne siamo accorti, sì. Quando l'ha reso io dove Govimbu, la rallentò a faccenda. Allora, Dante, la ripetiamo? Vedo che hai gli occhi lucidi, però sentiamo prima la prima impressione di Dante, cosa se ne pare? No, a me piace, no, è bella, però. Ero talmente, sì, dimmi. Però mi spieghi, cosa è su con lì, sciatamaio, cosa è? Sciatamaio, siccome il marito arrivava a casa incazzato, a volte, no? Magari lavorava un baccano che rompivo lì in fabbrica, cioè non... stanco? Sì, che era stanco. Allora la moglie, per fare che lui si ripristinasse, gli faceva la torta di fagiolini. A lui piaceva molto. Allora chiedo con lui, lì via. E poi si sciatava un maio. Il marito diventava. Si esaltava. Afrodisiaco, sì, via. Diventava afrodisiaco. Afrodisiaco. Un marito afrodisiaco. Poi anche dopo cena, after dinner, succedeva così. Va bene. Andava bene anche per come digestivo. Mi altro, io mi approfittare, dato che non è come tutti i giorni di Arzenso giro. Sai che stasera che facciamo fare anche due o tre cantate. E poi chiamo chi è un altro amico. Che cosa? Se facciamo a combinare qualcosa insieme per passare in nuovo, ecco. Certo. Tanto si introduce la. Non è che la rifacciamo, no? No, io penso di no. Vabbè, così. Forse si potrebbe rifare se anche tu leggi il testo insieme a lui, magari. No, io perché sono un po' analfabeta, poi ci vedo poco, no. Rischio di paciugare. Comunque, se mai famo niente, sì. Famo rifare perché a piaggia, rifiamo. Cos'è di? Arifiamo? Sì, arifiamo. Sì. Tanto li impariamo. Allora, dai, la rifacciamo, dai, la rifacciamo. Lo accompagniamo col battito di mano.
Sì. Allora la si copiamo così. Allora, aspetta che imparo l'ultima strofa, cioè l'ultima strofa, perché era quella che sapevo la prima e l'ultima, invece adesso ho messo a sapere quella in centro, non mi ricordo più. Allora. Le terre di Liguria, lei na terra di mare, con tutte queste usanze e affainando banca, o bacia il conte l'orto e i fiori da un barco, il fuoco del fugassa e il corto del vino. Bello così, così, dobbiamo farla così. Dai, per l'impossibile di andare. Dai, poi. Allora cominciamo così, no? Però sono ben cosa che io non vedo. Dai! Allora, pronti? Terra de ma, le belluana qui amici, ha mangiato i raio, un po' di troppi o pesto e anche due testaie. Ferma sente in ustaia, davanti a nostra lì, brindando ai vecchi tempi, con due cotti de vin. E poi parla da Simma e anche tu prego giù, quando lo ha in cucina le anarte na pasciù, panella e sciatamaio su piatti de na vota, insieme a Pasqualina e a turta de bacioca, e poi anche a panissa i panzotti e i gattafui, i frisce e o stucco e fiscio e tanti altri piatti bui, a pasta fetta in casa è un pesto un tumorta, chi la mangia una volta non sa per ci scusa. Le terre di Liguria, le na terra de ma, con tutte queste usanze e affainando banca, u bacia il conte l'orto e i fiori da un barco, con tocco de fugassa e in gotto de vino. Le terre di Liguria, le na terra de ma, con tutte queste usanze e affainando banca, u bacia il conte l'orto e i fiori da un barco, il tocco de fugassa e il gotto de bimbo, il tocco de fugassa e il gotto de bimbo, il tocco de fugassa e il gotto de bimbo. Bravo Gino! A seconda meglio sempre. Siamo troppo forti. A seconda meglio sempre meglio. Dipende. Perché a prima una ci veloci so e poi sbagli. Cioè poi sbagli. La seconda ci pidi più le misure. Però resto furbo, eh. Volevo ci fare qualche ciuccato, perché perché non che ciuccassi male io. Che non stavo ciucché. Ma devi essere troppo. Ora, ora se le pigiamo qui in gotto, poi pigiamo con gotto. Poi allora poi se... Ora poi tutte le altre le so. Al signor Dino, padrone di casa, chiediamo com'è stata allora questa nuova sigla. Bella, molto bella. E grazie. Se la ricorda quella dell'anno scorso? Sì, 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 sì. Io proporrei di riascoltarla, sì. Gino, per favore. Se la spieghiamo un po', parla di ombre d'infanzia, cioè il ragazzo ricordi, che si ricordi dell'infanzia di un ragazzo in Liguria, si intende. Certo, sì, quando la vecchietta stava vicino al caminetto col gatto, Urunfo, vicino a Urunfo. Si chiama Ombre d'infanzia. Da un barcun che ha un lume de candeia, bugiva e si mastufa una pignata, cuscia vede i vumi in sciuffa da seia, vicino al fuoco qua se fece gatta. E scherzi che go feto da figgio, picaghi a porta e dopo scappa via. Scondi che ulete o scialle e o turtaio, e poi senti la cria de reagiogia. Ombre d'infanzia, sei di fantasmi che non lasciè dormi, quello un po' sporco, quelle scarpe rotte, o so su me.
e quelle rose la cinta curte tu fai sui capo quando è anfice sono tutte spine che ho vago che in tu me che in veggio banco per imparare in me ste ricordo che le avoiva mi fesse un mego mue mi te vedo ancun la scintesche quando a mattin mi torno a casa ambrego petti e figette e antutte casa e cecia è un matrimonio o paiva una conquista mi lascio a strada nuova e pigio a vece de poeta vagabondo e musicista ombre d'infanzia sei di fantasmi che non lasce dormi quello un po' sporco que scarpe rotte o so su mi e anche quando l'arrivi al tempo che mi dovio parti lungo a me strada mi vado sempre vicino a me lungo a me strada mi vado sempre vicino a me lungo a me strada mi vado sempre vicino a me ombre di infanzia. Bravo, bravo, bravo. Cioè andiamo avanti a ruota libera, sì. Sì, sì. Rivea. Rivea, Rivea. Insomma, una canzone dedicata alla Riviera Ligure d'inverno, d'inverno. Canzone d'inverno scritta per la nostalgia che hai d'estate. Da quanto è bella la Riviera, eh? Uno d'inverno, tu dici beh, ma cioè, ti vedi che sempre you know, no? Uno per la nostalgia che hai della Riviera. D'inverno uno dice ma d'estate è tutta un'altra cosa. E allora si mette a pensare e dice mi canto petit Riviera d'inverno. E mi canto petit Riviera. Cusci tristente questo giorno d'inverno. Stanco su queste specie in te questa guacea. E due pesco e l'acquere vicino a lei du fermo e mi canto petit Riviera lighe streche m'han visto suga quando è anfigio peate gente in profeta a se mainea peate luci che asseia se vede in cima. Che in odo in ti carucci de vigne de ma e là dentro non staia se sente cantare fea di burtu in e vegete se son tutta sete e son lì chi l'aspetta che arrive l'estè e mi canto petit Riviera, per chi la arriva in Mercedes e va via qua cambiale. Ma ogni giorno che passa te sento civea. E per mi vuoi te ben, lei una cosa normale. Che in odo in ti carucci de vigne de ma. E là dentro non staia se sente cantare. Fea di purtu in e vegete se son tutta sete. E son lì chi l'aspetta che arrive l'estè. E mi canto petit Riviera.
becchi la riva in Mercedes e un va via qua cambiale. Ma ogni giorno che passa te sento ci vea e per mi vuoi te ben lei una cosa normale. E per mi vuoi te ben lei una cosa normale. E per mi vuoi te ben lei una cosa normale. Grazie, grazie. Signor Gino, era bellissima anche quella dell'anno scorso. Lei quale sceglierebbe? Guardi, io sarei sempre per il vecchio, ma bisogna andare verso il giovane. E allora mi piace anche questa di quest'anno. Ascolteremo volentieri come la prima e in effetti tanta poesia l'abbiamo già scoperta che c'è anche nella seconda. Allora, complimenti ancora e un altro applauso per Gino il Menestrello. Grazie, grazie. Trinciato forte, questo qua è Trinciato forte, la storia della vecchia osteria di Liguri, non di Genova, Liguri, perché c'è un'altra parte. Dove i vecchietti ci avevano il tabacco di marca rossa, Trinciato forte, che si facevano le sigarette, è riportata tra l'entroterra questa e, la, e il mare, diciamo. Cioè è la storia di un po' tutte le osterie. Che il progresso purtroppo ha fatto sparire. Che il progresso ha fatto sparire. In mezzo a tutto sto progresso e a questa nuova società, dimmi dove te finire, vejo stai a dove te. Qui vegeti che fumavano sigarette cutrinciò, qui piruin insieme ai toi e un capotto consumò. Tutte te banche vege e a te gente de ma e i te cotti scamure che li anda a cangiare. A vuge du camallo e quella du pescò, però de tutto questo quasi niente che arrestò. E che ha una fisarmonica pina de piante incanto, in banco de granito pin de gotti de vincianco, con lo steco contava e sue avventure da cacciò, però de tutto questo quasi niente che arrestò. E tu parti a 37, a briscole o sgubun, tu te liti qua muge e a poca pension. Qualcosa mi l'ho visto, pure stu me l'han contò, però de tutto questo quasi niente che arrestò. E tu parti a 37, a briscole o sgubun, tu te liti qua muge e a poca pension. Qualcosa mi l'ho visto, ora tu me l'han contò, però de tutto questo quasi niente che arrestò. Però de tutto questo quasi niente che arrestò, che arrestò, che arrestò. Grazie. Trinciato forte. Faccene ascoltare ancora un'altra. Un'altra? Che siamo soltanto come le ciliegie le tue canzoni, una chiamano l'altra. Allora, questa qua però non è su, cioè ligure, è intitolata Vive. Vive è una canzone nuova, sì, che ho composto io. Oppure se volete una canzone più allegra, non facciamo, non so, canzone pesina per la fate voi. Cioè. Sì, dai. No, no, dai, facciamo questa qua che è intitolata Vive. Vive. Va bene, questa qua è una storia di vita. Di vita ligure, come i liguri quando parlano del dottore, culo arrivo, dice sta attento che poi ti tamaruttisci, non sta attento, non guardare i soldi,
perché poi non servono, stai in campana, capisci? E vive, vivere. Sì, sì. È in genovese questo. Posso partire? Molto, stavo sentendo. Questa è una delle ballate che a me mi piace di più, per esempio. Vive lei una battaglia incominciata tanti anni fa, che tutti gli altri avemmo sempre perso. Ben giorno bello detto, in cangiù de sento che va ma, emmo capio che vive, non è scherzo. Vive lei una scommessa che mo fetto cu vicin, de pigia tutto quello che venia. Vive le vede un mego, sciorti da porte na mattin, pedite nuga ci, niente da fa. Vive le pianche scarpe, qualche pesanti blue jeans, piamiamo un po' tu va porte, quella stra. Passate notti in gianco, per poi fermarsi e ritornare, e avevi anche un mille foto da strassà. Poi mui facendo finta d'estaci ben dei natro, cu posto fisso e feria ancun da fa. Robai anici belli, come ti fui sin ladro, a una donna che non sa se andà o restà. Vive su sottobanchi, ipocrisia e speculazione, amici peidine, fredda catà, strette de man saluti, con arroganza e corruzione, dove non sciorte mai niente de bon. Vive le anche a Nangesia, de domenica e prega, pe combatti un po' quelli che stanno ma. Vede i tuoi vecchi amici, chi non può a testa e cangiastra. Vive le già un po' a veo e ritorna a ca. Vive le appena seia, puoi mandarti tua bagage. E scorda i tuoi problemi in tengo, tu devi. E in tabuti già vea, vedi che dentro su cu nasce. E i nostri cuse rotto in poveri. Amici, li asa tanto che voi va a scrivere sta canzone. Prima de ombre d'infanzia e vece miace. Come ha detto Dante, scrivila, perché vuole un momento buon. E in confidenza mia non mi dispiace. Mancami. E in confidenza mia non mi dispiace. Mancami. E in confidenza mia non mi dispiace. A me dispiace, avvi altri? No. E allora, oe, se ne pigiamo qui in gotto. E chi lo beve? È un saggio di vita questo, questa qua, è proprio la vita, come dicono i liguri. Oh, chi? Dato che abbiamo il menestrello, no? Abbiamo formato il trio Menestrello. E qui c'è il nostro amico, che è un amico veramente, che con si lui... Si chiama Ello lui. Ogni tanto qualche canzoncina cantiamo... quando andiamo a cantare in una radio privata, i tempi che furono, abbiamo trovato una canzone molto simpatica che si chiama Velocemente Zera di Gino Menestrello, a ne è piaciuta e abbiamo cantato. Buon cuore. Insomma, è passato tanti anni, però abbiamo conosciuto Gino Menestrello, esatto. Per farlo sentire o conoscere, però come persona fisicamente, esatto, così, esatto. Infatti però, siamo visti, siamo dei pazienti. Importante lo spirito, però, il fisico. Scusate, è bello che le comuniate, perché lo mangio bene come in grande, eh. Dai Gino, mi amo, se la fama fa. Non è il corpo, è lo spirito, dici? Va bene. Facciamo velocemente Zena. Velocemente Zena, sì. Come scrive la canzone che chi si sera in ta stanza, ma per parlare di te argomenti chi che ne ha abbastanza, senza dove cerca le frasi che fan rima, o di libri di storia, come tanti han fatto prima. E da casa un po' usci, pesena, i perfici che parta, i perfici che venia, perché tu che ha ne rima,
portando via strasse e lasciando tutto. Vecchi cani studenette, casume già via una stella. Enti carucci o senti udì che te agi bella. Che chi t'ha fatto usa mille ci serenate. Su lupe fate al cucci bella e non scordate. E na casu po fusci pesera. I te figi che parta, i te figi che venia. Per chi tu chiane vive portando via strasse e lasciando tutto. Per scrivere una canzone e chi se sera in abbastanza scrive una canzone, ma per parlare di ti argomenti chi viene abbastanza senza dove cerca, senza dove cerca e frasi che fa rima senza dove cerca tutti i libri di storia come tanti hanno fatto prima. E una canzone può cusci pesera i tuoi figi che partano, i tuoi figi che vengano per chi tu chiane vive portando via strasse e lasciando tutto. E una casa un po' fusci pesera i tuoi figi che partano, i tuoi figi che vengano per chi tu chiane vive portando via strasse e lasciando tutto. E una casa un po' fusci pesera i tuoi figi che partano, i tuoi figi che vengano e chi tu chiane vim portando via strasse lasciando tu hey, lasciando tu. Allora ringraziamo tutti e ci vediamo la prossima settimana. Bravo. Saluti, ciao ragazzi e viva la nostra gente. Viva. È bello ana qui amici, ha mangiato i raiè, in po' de troppi au pesto e anche due testaie. Ferma sente non staia davanti a nostra lin, brindando ai veci tempi con due cotti de fin. E poi parla da Simma e anche du prebugiù, quando lo anchigina le ha in arte na passion. Panella e sciattamaio son piatti de una volta insieme a Pasqualina e a torta de baciocca. E poi che anche a panissa i panzotti e i gattafui, i frisce e o stucche fiscio e tanti altri piatti bui. A pasta feta in casa e o pesto un tumorta, chi la mangia una volta non sa più ci scorda.